buongiorno a tutti iniziamo oggi la lettura di alcune poesie dedicate al nostro bellissimo lago il lago di como che sono state scritte appositamente da alcuni poeti che hanno partecipato alle varie edizioni del festival internazionale di poesie europea inversi e che poi abbiamo raccolto in questo volume che è stato pubblicato da stampa 2009 nel 2015 la prima poesia che proponiamo è della nota poetessa rumena ana blandiana naturalmente la leggerò in traduzione italiana significati i significati come pietre coperte dal mare variamente colorate dalle ore del giorno dalle ore del secolo passeggeri i significati fermi quasi sepolti nella sabbia soltanto l'acqua ne lambisce i contorni gli arrotonda gli rompe ne fa un viso sempre cangiante quindi io non vedo che il flusso e riflusso dei vari significati riflessi da una falsa onda sempre crudele va e torna sopra le pietre sul fondo flusso e riflusso dei significati che ascoltano le domande ma mai a chi e a cosa rispondono